Valsugana chiusa dopo la frana che ha interessato la statale 47 e la linea ferroviaria nella tratta Bassano-Trento. Lunedì il comitato dei sindaci si è riunito a Vicenza in prefettura per capire come muoversi e chiedere a gran voce un intervento concreto di Regione e Stato per risolvere un nodo viario importante come quello che attraversa la Val Brenta. E accanto ai primi cittadini anche la consigliera regionale del PD, Chiara Luisetto, che chiede un intervento forte a partire proprio dal Veneto. Un intervento che già nel 2021 era stato annunciato dall'assessore De Berti, che per l'inizio del 2022 aveva annunciato un tavolo con tutti i soggetti coinvolti, gli enti, le amministrazioni locali, il governo, ANAS, tutte le realtà attorno a un tavolo. Questo tavolo non è mai partito, lasciando lo snodo di Carpanè e l'intera viabilità della Valsugana in un immobilismo che ormai è inaccettabile. È evidente che non si può occuparsi di questo tratto di strada a nord soltanto quando ci sono situazioni di emergenza. Troppo comodo scaricare sulle amministrazioni locali ora responsabilità e problemi. È necessario, a mio avviso, davvero attivare questo tavolo il più presto possibile, anche in considerazione del fatto che alcuni anni fa il CIPE aveva stanziato con una propria delibera 8 milioni di euro per la progettazione di questa nuova viabilità sul tratto stradale, e questa progettazione però non è altrettanto mai partita, ha fatto la stessa fine del tavolo. Quindi chiediamo insomma a gran voce che ci sia questa ripresa della discussione, anche perché parliamo di autonomia del Veneto, ma abbiamo il presidente Fugatti che parla della nostra viabilità. Allora prendiamola in mano e davvero non lasciamo passare altro tempo e altri rischi sulla pelle delle persone, sulla pelle di questa viabilità, perché ci sia una risposta.